Per quanto mi riguarda avrei voluto nascere sulla Luna o in qualsiasi altro pianeta Altrove infatti non sarebbe andata peggio di come è andata qui Esiste un ministero nascosto per la difesa della natura dagli esseri umani Un genio materno di illimitata potenza Alla cui cura gelosa e perpetua è affidato il sonno in cui dormono quelle popolazioni La primavera è una nuova La primavera è una nuova La primavera è un'acqua La primavera è un'acqua Perché vuole un'anica?